è troppo poca, è troppo poca la parola non è troppo poca, perché non si fa i passaggi di proprietà tutto questo si è accattato da nissan ciao, notami signor, oggi è la mia giornata oggi ho venduto, lo giuro, da Avellino 14 macchine e mezze annamoriti dall'invidia, annamoriti annamoriti dall'invidia annamoriti dall'invidia tanti auguri signor, voi mettetelo poca signor, voi mettetelo poca ma viene tra quelle buone auguri mamma mia signor, troppo pe la rimanna a curazione della macchina nel sacco di scarpe, il tabellino e c'è andato, la temeria non è neppena non è neppena, non è neppena, non è neppena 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 la prossima macchina non mi ha accattato qua Sizzerobo, come viene qua? Sizzerobo, come viene qua? come l'ha accattato? dà la roba la forza la macchina ormai Avellino sta case qua mangia questa caramella e là, con tutto il ruglio ciao, amore